بسم الله الرحمن الرحيم. Perché non sei venuto qua? No, colpa mia, perché pensavo che non poteva entrare. No, può entrare qualsiasi persona, può entrare in mostra qualsiasi orario. Come stai? Tutto bene? Come ti chiami? Lauro. Allora, Lauro, qualcuno sta sforzando a te di accettare? Qualcuno ti sta offrendo qualcosa che magari se diventi musulmano ti offriamo? No, nessuno. Stai rispondendo con tua volontà? Sì, sto facendo la mia volontà. Allora, prima io ti spiego la testimonianza in italiano, poi io dirò in lingua araba e tu ripeti con me. Allora, quello che tu dirai in lingua araba, il significato è: io testimonio che non c'è nessun Dio al di fuori di Allah e testimonio che Muhammad, pace e benedizione su di lui, è profeta e servo di Allah. È tutto questo. Allora, sei pronto? Sì. Ashhadu an la ilaha La ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu. wa rasuluh. Io testimonio Io testimonio che non c'è nessun Dio che non c'è nessun Dio all'infuori di Allah all'infuori di Allah e testimonio e testimonio che che Muhammad Muhammad è è il messaggero il messaggero e il servo e il servo di di Allah. Allah. MashaAllah. God accepting you. Sì, check quando sceglie, check. Allora, check l'imam. Praying for you. Bentornato, come è stato? Ma ti sei italiano? Della musica. Musa. Lo sai. Io sono italo. Allora commenta, siamo insieme.